Bene, vogliamo insieme condividere un passo della parola, una parabola. Una parabola che troviamo scritta in Luca, capitolo 15, dal verso 11 fino al verso 32. Alleluia. Luca, capitolo 15, dal verso 11, alleluia, fino al verso 32, che conclude poi il capitolo 15. Se l'avete trovato, inizio a leggere. Amen. Che Dio benedica la sua parola al nostro cuore. Amen. Disse ancora: un uomo aveva 2 figli. E il più giovane di loro disse al padre: Padre, dammi la parte dei beni che mi tocca. Ed egli spartì fra loro i beni. E di lì a poco il figlio più giovane, messa insieme ogni cosa, se ne partì per un paese lontano e vi dissipò la sua sostanza, vivendo dissolutamente. E quando ebbe speso ogni cosa, una gran carestia venne in quel paese, tanto che cominciò a essere nel bisogno. Allora si mise con uno degli abitanti di quel paese, il quale lo mandò nei suoi campi a pascolare i porci. Egli avrebbe bramato sfamarsi con i baccelli che i porci mangiavano, ma nessuno gliene dava. Ma rientrato in sé disse: quanti servi di mio padre hanno pane in abbondanza e io qui muoio di fame. Io mi alzerò e andrò da mio padre e gli dirò: Padre, ho peccato contro il cielo e contro te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Trattami come uno dei tuoi servi. Egli dunque si alzò e tornò da suo padre, ma mentre era ancora lontano, suo padre lo vide e fu mosso a compassione. Corse, gli si gettò al collo, lo baciò e ribaciò. E il figlio gli disse: Padre, ho peccato contro il cielo e contro te, non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il padre disse ai suoi servitori: Presto, portate qua la veste più bella e rivestitelo. E mettetegli un anello al dito e dei calzari ai piedi. Portate fuori il vitello ingrassato, ammazzatelo, mangiamo e rallegriamoci, perché questo mio figlio era morto ed è tornato in vita. Era perduto ed è stato ritrovato. E si misero a fare gran festa. Ora il figlio maggiore era ai campi. Tornando, mentre fu vicino alla casa, udì la musica e le danze. Chiamato uno dei servitori, gli domandò che cosa stesse succedendo. Quello gli disse: è giunto tuo fratello e tuo padre ha ammazzato il vitello ingrassato perché l'ha riavuto sano e salvo. Ma egli si adirò e non volle entrare. Allora suo padre uscì fuori e lo pregava di entrare. Ma egli rispondendo disse al padre: ecco, da tanti anni ti servo e non ho mai trasgredito un tuo comando. A me però non hai mai dato neppure un capretto per far festa con i miei amici. Ma quando è venuto questo tuo figlio che ha divorato i tuoi beni con le prostitute, tu hai ammazzato per lui il vitello ingrassato. Allora il padre gli disse: figliuolo, tu sei sempre con me e ogni cosa mia è tua, ma bisognava far festa e rallegrarsi, perché questo tuo fratello era morto ed è tornato a vita, era perduto ed è stato ritrovato. Amen. Amen. Accomodatevi pure. Gloria al Signore. È la parabola del figlio prodigo. Così è stata intitolata nella Bibbia. Alleluia, forse la parabola più conosciuta, più famosa di Gesù. E
Si sono sempre dibattuti gli studiosi biblici su chi fosse il vero protagonista di questa parabola, perché presenta queste tre figure, il padre e questi due figli. La parabola dice è del figlio prodigo. Io credo che l'amore del padre sia il vero protagonista di questa storia. Che Gesù la racconta dopo altre due parabole. Segue la parabola della pecora smarrita, la prima che proprio all'inizio, capitolo 15, la parabola della dramma perduta, e poi racconta sempre Gesù la parabola del figlio prodigo. Ma queste tre parabole hanno un comune denominatore: Dio si rallegra, l'amore del Padre, Dio gioisce quando un peccatore si ravvede, quando un'anima si perde e viene recuperata. Nel cielo c'è gran festa quando un solo peccatore si ravvede. Gloria al Signore. Proprio la parabola della pecora smarrita, quando va a ritrovare la pecora che si era smarrita, lascia le 99, va in cerca di quella smarrita, la riporta, chiama gli amici e i vicini e leggiamo: rallegratevi con me, perché ho ritrovato la mia pecora che era perduta. La stessa cosa nella parabola della dramma perduta. Questa donna perde questa dramma di gran valore, la ritrova e va alle amiche, alle vicine, dicendo: rallegratevi con me. Vedete come il Padre fa festa. Rallegriamoci, perché questo mio figlio era perduto e l'ho ritrovato, era morto ed è tornato in vita. Bisognava far festa. Spiega poi al fratello maggiore che si rammarica per questo diverso trattamento: ma figlio mio, tu sei sempre con me. È vero, tu sei sempre con me, ogni cosa mia è tua, ma bisognava far festa. Alleluia. Dio ci ama. Amen. Gloria al Signore. A volte non siamo consapevoli di quanto Dio ci ami. Siamo preziosi per Lui. E noi provochiamo a Dio gioia e tristezza. Quando ci smarriamo e vogliamo percorrere la nostra strada, procuriamo a Dio tristezza. Dio si rattrista. Gloria a Dio. Ma altresì si rallegra quando rientriamo in noi stessi e riflettiamo sulla nostra condizione, su quello che eravamo prima davanti a Dio e quando eravamo nella casa di Dio, e quando invece abbiamo fatto di testa nostra, allontanandoci dalla grazia di Dio, dalla casa paterna. Alleluia, gloria a Dio. Ora, Dio non ha bisogno di noi. Noi abbiamo bisogno di Dio. È vero? Dio non ha bisogno di noi per essere gioioso, perché Lui è fonte di gioia. Però ci ama così tanto che gioisce quando noi torniamo a Lui. Amen. Gloria al Signore. Nella parabola della pecora smarrita leggiamo che Gesù veniva criticato perché dicevano: costui accoglie i peccatori e mangia con loro. E noi possiamo dire: grazie Signore, perché accogli i peccatori ancora oggi e mangi con loro. Amen. Gloria a Dio, amen? Grazie a Dio con tutto il cuore, perché mi ha accolto e ha accolto te, ci ha accolti. Noi che eravamo peccatori senza speranza,
siamo divenuti per l'amore di Dio peccatori salvati per grazia. Amen. Alleluia, rallegratevi con me. Che bello, eh? Gloria al Signore. Ma ancora questo figliolo prodigo è figura dell'umanità che sceglie liberamente, perché Dio ci ha dato libertà di scelta. Amen. Sceglie liberamente di vivere per una gioia effimera di breve durata, per l'oggi. È figura dell'umanità, ma anche di quei credenti che chiedono al Signore sempre cose materiali, pongono la loro attenzione sui beni materiali, chiedono a Dio: dammi quello che mi spetta ora. Alleluia. E a volte quelli del mondo sì, lo fanno sempre, guardano sempre alle cose materiali che possano soddisfare la loro vita, ma il peggio è quando capita a noi credenti. Signore, dammi, dammi, dammi. Vogliamo imparare a dire: Signore, grazie per la salvezza. Amen. Amen. Grazie per la salvezza, Signore. Dammi un po' più di te adesso. Giorno dopo giorno vogliamo imparare a chiedere al Signore, tralasciando le cose materiali, perché quelle il Signore ce le provvede. Amen. Siete d'accordo? Amen. Non ho mai conosciuto un figlio di Dio che è andato a mendicare. Ma il Signore provvede sempre il pane quotidiano, il lavoro, il guadagno, il giusto. Amen. Ed è giusto così, perché quando abbiamo di più non sappiamo apprezzare l'amore di Dio, e quando abbiamo di meno siamo tentati anche a prendercela con il Signore per quello che non abbiamo. E invece, Signore, dammi sempre il giusto, e il giusto, Signore, ce lo dà sempre. Amen. Gloria al Signore. Vogliamo imparare a ringraziare il Signore per la salvezza e a chiedere sempre di più le cose spirituali. Siete d'accordo? Amen. Signore, dammi più ricchezza spirituale, Amen. più di te dentro di me. Amen. Fa che io diminuisca e che tu cresca in me, Signore. Alleluia. Che bella preghiera. Fammi diminuire, Signore, affinché possa crescere in statura spirituale, Amen. fino ad arrivare a te, Signore. Non c'è un limite. Gloria a Dio, alleluia. In questa parabola mi rispecchio tanto, perché anche a me è successo di abbandonare la casa del padre da giovane. Come a questo figlio il prodigo, poi ho pensato, rientrato in me stesso. Ma quando frequentavo la chiesa era diverso, stavo bene. E adesso gli amici mi hanno lasciato. E tutti quanti mi hanno lasciato. Perché quando puoi dare, gli amici ce li hai sempre. Ho imparato questo nella mia vita e lo ripeto sempre ai miei figli. Il vero amico è Gesù. Amen. Lui che ti vuole sempre, anche se non hai niente, è Gesù. Uno che ti cerca sempre, anche quando sbagli, è Gesù. Alleluia. Uno a cui manchi, perché ti sei allontanato di testa tua, te ne sei andato, e lui manchi sempre e ti viene a cercare. E a volte sai di cosa si usa il Signore quando ti viene a cercare? Della carestia. Quest'uomo sperperò tutto. Poi venne la carestia e si aggiunse alle difficoltà che già viveva. E a volte il Signore usa le difficoltà della vita per parlare al nostro cuore.
Quindi vogliamo dire grazie, Signore, perché ci viene a cercare anche per mezzo delle circostanze negative, per mezzo anche del bisogno. Tu mi vieni a cercare. Alleluia. Per mezzo della parola tu mi vieni a cercare. Per mezzo di una testimonianza, di qualcuno che ti cerca, ti chiama. Oh, da tanto che non ci vediamo in chiesa. Non è tanto il fratello, il pastore, è Gesù che ti sta cercando. Alleluia. E vuole che tu rientri in te stesso. Alleluia. Come successe proprio a questo giovane, rientrato in se stesso. Prese di nuovo la consapevolezza. Capì bene le circostanze, capì bene la sua situazione e fece una giusta riflessione. Anche i servi di mio padre stanno meglio di me adesso. E allora cosa mi conviene fare? Tornare a casa. Amen. Torna a casa. Amen. Alleluia. Non so se qualcuno si sente a volte smarrito, a volte non sente più la presenza del Signore. A volte capita. Non dobbiamo giudicare né giudicarci, come è capitato, perché Gesù racconta questa parabola a questo figliuolo. Fratelli e sorelle, siamo tutti umani. Può capitare a ciascuno di noi. Ma l'importante è saper ritrovare la casa da dove proveniamo. Amen. Saper ritrovare la strada giusta che ci porta a casa. Amen. E la strada giusta è solo una: Gesù. Io sono la via, la verità e la vita. Grazie Gesù. Nessuno può andare al Padre se non per mezzo di me. E allora cosa vuol dire? Che devi tornare a cercare Gesù. Alleluia, Gesù, perdonami, perché mi sono allontanato. Ho guardato più alla soddisfazione umana, carnale. Ho cercato solo questa, ma ho capito che questo non mi soddisfa. Mi dà un piacere iniziale, ma poi questo piacere svanisce. È così. I soldi finiscono. E quando finiscono i soldi, finisce anche tutto il resto. Ma l'amore di Dio, quello non finirà mai. Amen. Amen. Alleluia. Ecco cosa farò. Tornerò a casa da mio padre. Non pretenderò nulla, guardate. Non richiederò a mio padre dammi la stessa dignità che avevo prima. Non oso nemmeno chiederla. Però gli dirò: trattami come uno dei tuoi servi. Perché quando si rientra in se stessi, quando c'è la conversione, c'è anche una giusta attitudine per andare davanti a Dio. E Dio premia la giusta attitudine. Amen. Trattami come uno dei servi. Si incammina, torna a casa. Ma il padre già, da lontano, si affacciava sempre. Perché il padre desiderava che il figlio tornasse. Vedutolo da lontano, non è che corre il figlio verso il padre, ma è il padre che corre verso il figlio. Gloria. Figlio mio. Lo abbraccia. È bello sperimentare l'abbraccio del padre. Sto parlando in senso spirituale. Che bello quando il padre ti abbraccia: vieni figlio mio. E non ti dice: adesso? Hai capito, vero? Adesso? Hai capito cosa hai lasciato? Hai sbagliato. Lo abbraccia. E lo bacia. E lo ribacia. Vieni, andiamo a casa. E dice ai suoi servitori: prendete il vitello ingrassato, facciamo festa, bisogna fare festa, bisogna gioire, amen. Alla presenza di Dio c'è gioia,
Gloria al nome del Signore. E io vorrei che ogni figlio di Dio, ogni credente, provasse gioia quando sta alla presenza di Dio. Gloria a Dio. Amen. Non pensiamo ai problemi, lasciamoli stare. Siamo alla presenza di Dio. Amen. Gesù è qui, è in mezzo a noi. Dio risolverà ogni problema. Amen. Dio stenderà la sua mano. Alleluia. Dio ti aiuterà. Ma quando sei alla sua presenza, gioisci della sua presenza. Gloria a Dio. Alleluia. E questo figlio non può che dirgli: Padre, ho peccato. Io ho sbagliato, ho peccato contro il cielo e contro di te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il Padre, venite, venite, gioiamo, facciamo festa. Gloria a Dio, amen. Alleluia. E quando questo fratello maggiore invece ascolta il rumore della festa, la gioia della festa, invece di provare gioia anche lui, prova gelosia, disprezza il fratello. Ma guarda questo, torna, ma guarda, tutto quello che non ho avuto io l'ho avuto lui. Oh, padre, io ho fatto sempre quello che tu mi hai detto. È vero o no? Sì, figliolo. Eppure, come con i miei amici, quando sono stato qua a casa tua, neanche un capretto, non un maiale, un capretto mi hai dato. E padre, tu sei sempre con me. Ogni cosa mia è tua. Fratelli, è così anche per noi, sapete? Ogni cosa del Padre è nostra. Ma ci rendiamo conto di questo? Ogni cosa del Padre è nostra, perché siamo figli di Dio. Amen. Un'eredità meravigliosa spetta a noi. Un'eredità che non potremo mai comprare. La più preziosa delle eredità, il cielo, la vita eterna. Amen. Gloria a Dio. E ancora una volta, il padre a questo figliuolo bisognava fare festa, non potevo fare altrimenti, perché questo tuo fratello era morto ed è tornato alla vita. Sì, quando ci si allontana dalla casa del Padre, si va incontro alla morte. Amen. Fuori troverai solo morte. La vita è solo in Cristo Gesù. Amen. E se in chiesa si loda il nome del Signore, vuol dire che c'è vita. Amen. Se si innalza il nome di Gesù, c'è vita. Alleluia. Vogliamo essere grati al Signore per quello che Egli è, per quello che Egli ci ha dato e per il suo amore immutabile. Non è condizionabile il suo amore. Lui ci ama, punto. Con tutto ciò che comporta. Non è come noi. Noi ci amiamo. Ma se per caso riceviamo qualche offesa, ce la leghiamo qua. È vero? Indipendentemente da chi è, riusciamo a sopportare fino a un certo punto. Meno male che Dio ci ama. Amen. E vogliamo dire: Signore, insegnami ad amare. Non è un'offesa per nessuno. Insegnami ad amare, Signore, a perdonare, essere tollerante, a sopportare. Amen. Vogliamo alzarci in piedi. Vogliamo ringraziare il Signore.